Mora, capelli lunghi, occhi profondi, labbra carnose e un sorriso che incanta. È Isabella Adriani, che in tutto l'amore del mondo recita con tante stelle e stelline del cinema italiano. Il suo ruolo è davvero tutto da assaporare. Sono Michelle, una specie di artista francese, molto vamp, molto particolare da vedere, è indescrivibile Michelle.